Oh, things with silver linings, sparkling tinsel, twinkle, shining with waving wispy willow wings that breathe a soft Christmas time dream. Things that glow and glisten, eyes of children when they listen, then burst. Things that touch the wistful wish of watching someone else succeed first. Oh, days that dingle dangle with a million parts untangled to a thousand stars that spangle, and those Christmas bells that clangle our dreams. Oh, I'm dreaming of Christmas. To you, Merry Christmas. Dreaming of a Merry Christmas to you. Very Merry Christmas. Gather being inviting Santa Claus as they were riding and bringing joyful tidings to the dreamers who are lying below. Talking a daydream, wishes and moonbeams. Then I tremble, tingle like a Bible full of rainbow and light. When you can awake me and to wish me Merry Christmas in love. Christmas in love. Singing carols, stringing popcorn. Verona è sempre una città bellissima, stupenda, ma oggi veramente emozionante. È una città che ci ha regalato tante emozioni nel vederla perché è fantastica. Verona si trasforma, mille luci, c'è la stella di Natale, ci sono i mercatini, è una delizia. Venire a Verona veramente è qualcosa di magico, un'atmosfera natalizia bellissima. Siamo andati a vedere i presepi che si trovano all'interno dell'Arena di Verona. Sono presepi che arrivano da tutto il mondo, sono presepi che caratterizzati da ogni piccolo dettaglio, ogni particolare, sono unici, sono veramente da guardare. Christmas morning as merry as can be. I close my eyes and see shiny faces of all the children who now have children of their own. Funny, but comes December and I remember every Christmas I've known.
looked down where he lay, the little Lord Jesus asleep on the hay. The cattle are lowing, the poor baby waits, but little Lord Jesus
outside is frightful, but the fire is so delightful. Siamo già stati a Verona, ogni volta è sempre una scoperta, oggi ancora di più perché c'è un'atmosfera incredibile, mi dispiace andare a casa, dico la verità. Poi non parliamo della compagnia, di tutto quello che abbiamo vissuto oggi, meravigliosa, giornata meravigliosa. La città dell'amore, la città degli innamorati, la città che ti incanta con questi presepi, queste luminarie e tante emozioni che ci regala. Molto bella e poi stasera con una luce fantastica, favolosa. Qui a Verona sono stata 2 anni fa per la sfilata, però oggi l'ho vista diversa. Abbiamo visitato tante cose, ma soprattutto i presepi che sono qualcosa di spettacolare. Compagnia ottima e abbondante, come sempre organizzato dalla signora Giusy. Complimenti a tutti per l'organizzazione. È la prima volta che vengo, vorrò da adesso in avanti. Troppo cara Verona. Mia moglie mi ha fatto spendere una barca di soldi. Allora, la città dell'amore serve anche alle coppie per farsi regali, quindi questa coppia già si sono fatti un regalo di Natale, vero? Certo che è vero. Grab me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slow. Una bellissima giornata, organizzata bene, bellissima città. È una bella occasione, ho fatto una bella gita con mia cugina, visto che ci vediamo pochissimo. Una bellissima città, abbiamo fatto un bel giro col trenino, bella compagnia, bellissima città, bello tutto. It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all, with those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time.